Ultimo risciacquo. Ecco voi i giubbotti che sono stati lavati, però visto che ha fatto solo 2 risciacqui senza centrifuga intermedia, allora io ho imposto la lavatrice per fare i risciacqui con il programma solo i risciacqui qui, così 800, però postiamo a 600 di centrifuga e abbiamo primo risciacquo.
prima centrifuga intermedia.